Come hanno fatto i vostri a perderlo? Come può un uomo recare tanto scompiglio alla nostra causa? Abbiamo tentato di fermarlo in ogni modo, ma molti sono morti per mano sua. Non combatte come un uomo. La gente dice che si muove come un angelo della morte e la furia lo accompagna. Assurdo. Sono soltanto storie. Questi viti non esistono. Ci sta costando una fortuna frenare quell'uomo. Deve essere fermato o tutta la nostra opera verrà distrutta. E come lo fermiamo, questo vostro angelo? Mandiamo un'armata contro un solo uomo? Noi, noi, noi! Non possiamo fare l'uomo senza chiamare rinforzi. E' stato un disastro, ma le nostre truppe sono al limite. Possiamo rispettere tutte queste minacce insieme. Facete! Dunque cerca di fermarci. Per appropriarsi del nostro tesoro. Pura follia. Che ci provi. Anche gli angeli possono cattere. Perché non vi unite a noi, fratello? C'è qualcosa che non va. C'è qualcosa che non va. C'è qualcosa che vuole... C'è qualcosa che vuole... Grazie a tutti. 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 You have to stop him! Grazie a tutti. Don't let him see you. Wait for my command. Oh, bravo! I shall give her my full attention. I shall give her my full attention. Peggy 18 Peggy 18 No, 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 no. Ezio Auditor, brave of you to stand alone against me, but also quite foolish, assassin. No! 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 Siamo bruciati! Peggy 18 Deep in the ocean, dead and cast away Where innocent seas burn in flames A million miles from home, I'm walking ahead I'm frozen to the bones, I am a soldier on my own I don't know the way, I'm riding up the heights Lost shade, I'm waiting for the calling Hand on the chest, I'm ready for the fight And fate The sound of iron sharks stuck in my head The thunder of the drums dictates The rhythm of the falls, the number of days The rising of the haunts, oh hey From the town of time to the end of days I will have to run away I want to feel the pain and the bitter taste Of the blood on my leaves Again The rhythm of the a marking is Grazie a tutti. Grazie a tutti. Peggy 18 Grazie a tutti. I watch them fight and die in the name of freedom. They speak of liberty and justice, but for who? They speak of liberty and justice. Fire! Fire! Ten game! Fire! On him! Scriviti al canale! Peggy 18 Va bene, gente. Vi dirò che cosa ne pensa Barba Nera. Voi mi chiedete se questo nuovo capitano può offrirvi una vita di razzia, bottino e avventura. Sì, perché di tutti i capitani che solcano le acque delle Indie occidentali, è certamente uno tra i più scaltri. C'è stato un tempo in cui credevo di essere il peggior flagello di questi bari. Ma costui è un cane rabbioso, assetato di sangue e saccheggi. L'ho visto devastare il ponte di un galeone spagnolo come se niente fosse. E combatteli come va seduto dal demonio. È molto astuto. Conosce alla perfezione ogni scoglio e ogni grotta di queste isole. E se è gloria e avventura quel che cercate, allora il capitano Edward Kenway è l'uomo giusto. Solo non ficcate il naso nei suoi affari. Quell'uomo nasconde un segreto che io stesso non voglio sapere. Peggy 18 Peggy 18 Peggy 18 Peggy 18 On Mother Nature Everybody Walks through The world Help me To decide Help me Make the most Of freedom And of pleasure Nothing ever Lasts forever Everybody Wants to Rule the world There's a room where the light Won't find you Holding hands while the walls Come suck the town When they do I'll be Right behind you So glad We've almost made it So sad We had to Fade it Everybody Wants to Rule the world Rule the world Rule the world Rule the world Peggy 18 Eccomi giunto alla fine del cammino, l'aria è immobile e io sono un cacciatore. La caccia mi ha portato ai confini dimenticati di questo mondo. Le stagioni passano, trascinandomi nell'oscurità più profonda. Dove ho trovato la verità. Che la mia redenzione può nascere solo dalle ceneri. Che devo bruciare il passato per sistemare le cose. Un tempo un assassino, ora il loro inseguitore. Devo annientare coloro che una volta chiamavo fratelli. L'aria è immobile e io sono un cacciatore.